Norma, ma che ti è saltato in testa? Io non ti merito, dei precedenti, sono stato in prigione. E' peggio ancora, sotto le armi io sono stato un... E' troppo tardi, Rocky, io ti amo. Dammi letto non sacrificare la tua vita sposando un pugile, è brutale, poi c'è... La feroce, il sangue... E l'ignoranza. Sì, sì, è così. Rocky, mi hai dato molte ragioni per non sposarti, ma non mi hai detto la sola cosa che mi convincerebbe. E quale sarebbe? Dimmi solo che non mi ami. Beh, andiamo, va.